Buongiorno a tutti da Vittorio Sanna, ben trovati, appuntamento con GP On Air Attualità, con temi anche quest'oggi che vogliono essere dei temi rassicuranti, dei temi che possano comunque permetterci di affrontare l'estate senza troppe tensioni, visto che poi l'allarme, il terrore, tutto quello che è stato seminato prima del coronavirus, ma se vogliamo che è rimasto nell'aria anche dopo con l'annuncio di un ritorno, di un possibile autunno caldo, insomma finiscono per stressare un po' le nostre menti. Oggi cercheremo di non stressarci tanto e di poter pensare all'estate anche in modo un po' più leggero per cercare di capire insomma se abbiamo ancora lo spazio per trovare la serenità, e in questo senso il nostro appuntamento di oggi si fonda su un paio di argomenti. Partiremo dalle assicurazioni, quindi rassicurazioni, avevamo detto, con Bruno Corda, che non è il Bruno Corda radiocronista ma il Bruno Corda assicuratore, ex calciatore anche di buon livello. Inizieremo con l'argomento legato alle assicurazioni, alle polizze, e di quante molte volte una polizza può aiutarci ad avere quelle risposte che molte volte anche lo Stato non riesce a fornirci. Quindi da questo punto di vista cercheremo appunto di essere puntuali e di riuscire a spiegare l'argomento. Continueremo poi con la nostra redazione di GP Report a parlare di una ricorrenza. In questi giorni è il terzo anniversario della scomparsa di Doddore Meloni, e tra le tante iniziative del noto indipendentista sardo, noi abbiamo trovato un modo per ricordarlo proprio legato a questo, c'era stata la proclamazione della Repubblica di Maluentu, che per molti era stata una cosa astrusa, che sembrava essere una cosa impossibile, e che invece era fondata su carte internazionali e quindi su un diritto realmente esistente per l'autoproclamazione dei cosiddetti popoli. Pensate che noi abbiamo trovato un parallelo, lo faremo con Alberto Caboni, che ci dirà che praticamente c'è stato qualcuno che addirittura l'isola non ce l'aveva e se l'è creata per tentare di fare la propria nazione. L'ultimo argomento invece è dedicato ancora a una cosa più leggera, più futile e se vogliamo rinfrancante, legata alla possibilità di farci la nostra partita a calcetto. Avevo già parlato tempo fa con Diego Podda a proposito di questa, stavolta lo facciamo con un dirigente del calcio a 5, un ex calciatore, Massimo Fronteddu, che ci parla appunto dell'importanza che il calcetto riprenda e ci permetta di scaricare un po' la tensione, di ritrovarci con gli amici, di berci una birra insieme, ma soprattutto anche di riattivare un settore produttivo che, per quanto sia piccolo, ha comunque bisogno di vivere. Tutto questo tra poco a GP On Air Attualità. A GP On Air Attualità quest'oggi vogliamo essere rassicurati, e per farci rassicurare io dico Bruno Corda e sono convinto che voi tutti pensate al mio collega radiocronista. No, Bruno Corda si occupa di assicurazioni, è stato un discreto, anzi un buon calciatore dilettante, ma non è radiocronista. Ben trovato Bruno, come stai? Bene, grazie Vittorio. Questo paragone con Bruno c'è sempre stato, il mondo del calcio continua ad esserci. Ma va bene lo stesso, è un grande amico Bruno mio come tuo. Oh, il sospetto che tu abbia anche la voce simile, lo sai Bruno? Cioè potresti cimentarti. Non sono bravo come voi due, siete stati due grandi, io al massimo ho ascoltato e basta. Senti Bruno, tu ti occupi di assicurazioni, il mondo è cambiato. Il mondo è cambiato e sono cambiate probabilmente le esigenze della gente e conseguentemente le assicurazioni. È un tema che abbiamo già trattato, ma vorrei nel dettaglio capire attraverso te qual è effettivamente l'adattamento più consistente che c'è stato dopo questo lockdown e questa pandemia, che comunque è qualcosa che aleggia perché si ha paura che torni.
Beh, certo, il mondo delle assicurazioni sta cambiando. Detto un po' di tempo fa, è un settore molto complesso, è un settore dinamico che richiede sempre maggiori competenze. Un agente assicurativo, che adesso viene chiamato intermediario o distributore addirittura, è molto riduttivo secondo me, ma comunque agente assicurativo deve evolversi, deve essere più professionale, deve cambiare il modo di rapportarsi con i clienti. Deve capire soprattutto di che cosa il cliente ha bisogno. Esatto, e deve essere bravo ad ascoltare le esigenze dei clienti, deve dare fiducia, convincere i clienti, deve stare molto vicino ai clienti. Non deve, per gli agenti adesso il cliente non deve essere solo un fatto economico, perché per molti ancora i vecchi la giudicano così, ma ovviamente deve soddisfare come? Risolvendo tutti i problemi e tutte le esigenze che lui ha. Deve essere rassicurante, io l'ho detto scherzando, deve essere rassicurante, ma alla fine comunque è vero che questo ruolo è diventato un ruolo, cioè nel senso che in un periodo come questo, ad esempio, dove c'è anche questa precarietà legata, che ne so, al posto di lavoro, perché dipende poi dalle chiusure, dalle aperture, dalla produttività o meno di certi settori, immagino che le assicurazioni stiano adoperate per delle polizze che possano garantire il cliente in caso di difficoltà di questo tipo, è così? Sì, ovviamente l'assicurazione entra molto nel sociale, cioè si interpone, cerca di soddisfare i clienti, di rassicurare, di togliere il rischio, cioè la persona perché usa le assicurazioni, i clienti perché usano le assicurazioni, per non tenere il rischio in casa, per evitare che per esempio in un'attività può succedere qualsiasi cosa, un incendio, e loro non perdano il capitale. È molto importante seguire le assicurazioni. Le assicurazioni possono anche sostituire lo Stato in moltissime occasioni. Se ci fosse un welfare un pochettino più aggressivo da parte dello Stato, le assicurazioni farebbero una bella parte sicuramente e toglierebbero tanti costi, come succede in altri stati, soprattutto nella sanità, e in questo periodo proprio dopo il Covid la gente se ne è resa conto. E noi siamo rimasti sempre aperti, siamo stati una di quelle attività che è rimasta aperta, sempre pronta per aiutare i nostri clienti. Ci sono dei prodotti nuovi che sono nati proprio conseguentemente al Covid-19 e alle chiusure che ne sono conseguite? Guarda, prodotti nuovi, ovviamente sì, il Covid ha portato tantissime novità, ovviamente nessuno si aspettava, nessuno era coperto per questa pandemia, nessuno immaginava che succedesse questo. Devo dire la verità, sono stati molto bravi gli organizzatori del torneo di Wimbledon, che dopo il problema della SARS avevano fatto la polizza contro le pandemie con una compagnia di assicurazione importante, e sono stati 19 anni fa l'hanno fatta, quindi penso 19 anni fa, esattamente quest'anno che non hanno aperto hanno avuto la liquidazione da parte della compagnia di non so quanti milioni di euro e ce la sono scampata, insomma hanno avuto il problema, perché basta una volta nella vita e ti copre per sé, cioè ti soddisfa per sempre. Io sono nato così, ti faccio un esempio banalissimo. Io quando ho comprato la mia prima casa, dopo un anno è successo un grosso danno nel mio appartamento, che ho allagato gli appartamenti di sotto. Se non avessi avuto la polizza e stavo appena iniziando, figurati, mi sarei rovinato. Invece la polizza mi ha pagato tutto il danno che aveva creato a tutti i condomini e sono stato abbastanza fortunato, e forse anche previdente, e tutti dovrebbero essere. Senti, coperture specifiche, adesso quello un po' che sto cercando di indagare se effettivamente esistono, legate alla percentuale di rischio che sembra essersi moltiplicata dopo questo, hai detto di Wimbledon, però ecco, sembrava una cosa remota, 19 anni fa, allora no, comunque hai fatto una polizza che ha pagato adesso. Essendo molto alto adesso il rischio che ricapiti, è possibile pensare che ci possa essere una polizza che possa essere adeguata per poter parare il colpo nel caso in cui un'attività ad esempio si ritrovi chiusa per 3 mesi, come peraltro è già capitato?
Esatto, sì, sì, le compagnie si stanno attrezzando, ovviamente stanno inserendo questa garanzia per aiutare i propri clienti. Alcuni clienti li abbiamo aiutati, per esempio nel settore turistico, i nostri clienti che hanno la polizza con noi alberghi, e li abbiamo ovviamente allungato il periodo di copertura, cioè quei 2 mesi che non sono stati coperti noi glieli abbiamo dato, ma anche altre compagnie hanno fatto la stessa cosa. Oppure abbiamo garantito i dipendenti dei nostri clienti che se avessero avuto un problema di Covid, insomma, almeno in una piccola parte saremmo intervenuti per insomma coprire questo piccolo danno economico o grande danno economico. Ovviamente le polizze caso morte coprono anche il Covid, quindi quelle già ti garantisco, nessuno le escludeva. Teniamo presente questo, che le polizze difficilmente escludevano un caso di pandemia, perché non erano a conoscenza le compagnie di questo problema. Ora stanno più a testa, magari lo copriranno, ma lo limiteranno anche, ci saranno anche dei sottolimiti, presumo, ma stanno lavorando su questo, perché è un fatto nuovo. Ho capito. Un'ultima cosa, hai fatto un paragone con lo Stato. Effettivamente noi paghiamo tante tasse, molte volte ci aspettiamo in determinati settori, la sanità, la previdenza e tutto il resto, che ci sia un ritorno in termini di servizio di quello che paghiamo. Tu hai detto le assicurazioni molte volte possono sostituire lo Stato, e in quei settori? Sì, soprattutto in quei settori. Ora nei settori della previdenza c'è l'istituto del fondo pensione, no? La pensione integrativa, certo, che è dove tu partecipi, anche perché lo Stato limiterà molto il pagamento della pensione pubblica, quindi come succede in altri stati, in America, in Francia, in quegli altri stati abbastanza avanzati, la pensione integrativa paga di più della pensione ordinaria, ma hanno fatto però che cosa? Delle agevolazioni, cioè ti permettono di pagare meno tasse, ci fanno una riduzione di tasse e accollano alle compagnie o alle banche il pagamento delle pensioni. È il welfare questo, che deve essere un pochettino più ampio in Italia. Se l'Italia adesso, per esempio, come gruppo agenti, il mio gruppo agenti ha partecipato anche a un altro tipo di legge, una legge sui catastrofali, cioè se tutte per esempio i catastrofali, parlo di terremoto, che noi magari in Sardegna conosciamo poco, ma parlo anche di alluvioni, inondazioni. Certo. Se tutte le case fossero assicurate in Italia, come lo sono in Svizzera, in Francia, e tutte quanti pagherebbero la piccola parte di premio legata al terremoto, allora interverrebbero le compagnie in caso di terremoto e le case verrebbero aggiustate immediatamente. Non dobbiamo aspettare che lo Stato intervenga con tanti soldi, basterebbe che lo Stato rendesse obbligatorie queste polizze, e c'è una legge presentata da un'associazione consumatori che si chiama Consumer, con noi e con ovviamente alcuni politici, che permetterebbe in questo modo di togliere un po' di spesa allo Stato. Ma come in questo caso ce ne sono tanti altri casi, ecco, nella sanità, anche nella sanità. La sanità sarebbe la stessa cosa. Benissimo Bruno, io ti ringrazio del tuo intervento, così, ripeto, abbiamo rassicurato, arriva l'estate e dobbiamo cercare anche di capire, in fin dei conti una piccola polizza me la faccio, metto da parte quei 100 euro per sotto forma di garanzia e mi sento un po' più sereno di godermi l'estate, giusto? È un po' così il principio. È un po' così, bisogna anche fidarsi comunque dell'intermediario, cioè devi ovviamente trovare l'intermediario, ce ne sono tanti, anche se stanno diminuendo in Italia come iscrizioni, ma perché stanno diminuendo anche le compagnie, sta cambiando, è un mercato in evoluzione tantissimo, devi essere tecnicamente preparata e devi dare le garanzie giuste, e allora puoi andare avanti. Ma c'è tanto spazio, e dico anche ai ragazzi, cercate di imparare questo lavoro, che c'è tanto spazio per tutti. Solo il 30% degli italiani assicurati, ma immaginate quanto spazio c'è tanto margine. Grazie Bruno, ti ringrazio e buon lavoro e buona estate anche a te. Grazie a te, grazie mille Vittorio, grazie a te, buonasera.
Ed eccoci alla parte dedicata al GP Report, la nostra redazione. Oggi con noi Alberto Caboni. Ben trovato, Alberto. Buongiorno Vittorio. Allora, questi giorni è la ricorrenza a 3 anni di distanza della scomparsa, della morte di Meloni, Dodone Meloni, l'indipendentista per eccellenza nella memoria dei sardi, che caratterizzò la sua vita, insomma, in questa lotta per riuscire a riconoscere la Sardegna come Stato autonomo. Ma tra le tante cose che fece c'è anche l'istituzione della Repubblica di Maluentu, un precedente che però non è unico. È così, Alberto? Assolutamente verissimo, Vittorio. Infatti, come hai detto tu benissimo, Dodone Meloni è stata una delle figure chiave dell'indipendentismo in Sardegna, soprattutto, possiamo dire, geolocalizzato specialmente nell'isola di Mal di Ventre. Questo è il nome italiano appunto dell'isoletta che si trova la storpiatura piemontese che tradusse Maluentu con Mal di Ventre. Esattamente. Purtroppo nelle cartine è ancora ricordato questo toponimo, mentre appunto in sardo viene chiamata col suo vero nome, cioè Maluentu. Nel 1972 l'isola venne acquistata da una società napoletana che ne è ancora la proprietaria. 2 anni dopo, nel 1974, Dodore cominciò ad abitare in maniera più o meno continuativa nell'isola, ragion per cui nel 2008, quindi dopo 34 anni, pensò bene di provare a rendere indipendente l'isola, assieme ad alcuni fedelissimi, insomma, delle sue idee, dell'idea dell'indipendenza, fondò la cosiddetta Repubblica di Maluentu, quindi dichiarando in maniera unilaterale l'indipendenza. Ovviamente, prego. Non è un'idea astrusa, perché già qualcuno aveva pensato di farlo con un'altra isola, giusto? Assolutamente sì, e c'è un parallelismo molto simpatico, perché se Dodore è andato in qualche modo a cercare di riprendere quella che geograficamente parlando è un'isola che fa parte dell'isola di Sardegna e quindi anche storicamente, negli anni 60 ci fu un ingegnere bolognese, Giorgio Rosa, che decise di costruirsi un'isola ex novo. Quindi, la creò proprio, non c'era l'isola che non c'è. Esatto, era proprio l'isola che non c'è. Probabilmente è cresciuto a pane Peter Pan, il nostro adorabile ingegnere, che progettò una piattaforma che sarebbe stata poi localizzata a oltre 11 miglia marine dalle coste di Rimini, quindi in acque internazionali. Pertanto il governo italiano teoricamente poco avrebbe potuto fare. Cominciò in qualche modo a sondare il terreno, perché di fatto quello doveva fare per trovare un fondale adatto alla fine degli anni 50. Nel 1960 partiva dalla costa romagnola utilizzando uno scafo decisamente particolare, che ci fa capire in qualche modo anche come fosse questo ingegnere. Uno scafo in metallo alimentato con il motore dell'utilitaria più amata dagli italiani, cioè una Fiat 500. Hai capito? E quindi iniziò la sua avventura per portare terra in mezzo al mare, così è. Assolutamente sì, andò a scavare, a trivellare in qualche modo per cercare il giusto fondale, e nel frattempo a terra, quindi sulla terraferma, veniva costruita quella che sarebbe stata l'intelaiatura, quindi dei grossi pilastri di cemento, di metallo, perdonami, che poi sarebbero stati riempiti da colate di cemento armato. Tutto molto bello, anche se ovviamente la capitaneria di porto era un abuso edilizio. Decisamente sì. Possiamo dire, per legarci all'attualità, che non era a 300 metri dalla costa, bensì a 11 miglia, però era un vero e proprio abuso edilizio. Tale abuso, appunto, venne terminato, o più o meno terminato, il 1 maggio del 1968, vuoi perché fosse la festa dei lavoratori, però Giorgio Rosa e i suoi fedelissimi dichiararono anche loro unilateralmente la fondazione della Repubblica delle Rose. Molto particolare anche la Costituzione che scelsero, la loro forma in qualche modo, perché decisero di utilizzare come linguaggio l'esperanto, che l'esperanto, sì, che è una lingua creata proprio ex novo alla fine del 1800 dall'ottico polacco Zamenhof, pensata per poter mettere in comunicazione persone che non hanno una lingua in comune tra loro, quindi è un putpurri di termini che hanno radici latine, arabe, greche, è un vero e proprio calderone, tant'è che il nome della Repubblica in esperanto diventa anche un po' complesso da pronunciare, però proverò.
con Esperanta Res Publico della Insulo della Rosoi. Spero che sia giusto. Insomma, in tutto questo marasma abbiamo capito una cosa, Alberto, che in tutto sommato Dodore Meloni era molto più saggio dell'ingegnere delle Rose, nel senso che la sua logica era una logica concreta. C'è un'isola in Sardegna che fa parte della Sardegna, io in quell'isola faccio una repubblica, considerato che si trapianta una comunità che ha una sua lingua, ha una sua storia, ha una sua vicenda, per quanto potessero essere pochi, comunque sia, era una nazione. E la metafora che voleva realizzare era proprio questa: laddove esiste un popolo, in questo caso un gruppo di persone, che ha una stessa storia, una stessa lingua, una stessa tradizione, io posso fondare una nazione. Tutto sommato non era campata in aria, considerato che invece l'ingegnere delle Rose, per poter fare una cosa di questo tipo, si è dovuto intanto creare l'isola, poi si è dovuto inventare la lingua, si è dovuto inventare la storia. Ecco, noi non abbiamo inventato niente. Assolutamente d'accordo, anche perché a differenza di Giorgio Rosa, che non si mosse in questo senso, Dodore Meloni sin da subito cercò di fare appello a un documento fondante dell'ONU che riguarda di fatto l'autodeterminazione dei popoli, quindi rivolse la domanda con annesso progetto della Repubblica per far capire quanto non fosse sprovveduto, seppur molto spontaneo e rustico in certe sue esternazioni. Però appunto rivolse questa documentazione sia all'ONU sia all'allora Presidente del Consiglio, che era Silvio Berlusconi. Possiamo immaginare insomma quanti no poté ricevere Dodore Meloni, quindi 2 no su no. Però in compenso si era basato anche lui su una legge internazionale, su del diritto internazionale che comunque esisteva. Io ti ringrazio, Alberto, è stato un modo, se vogliamo, anche aggirante per ricordare Dodore Meloni, per ricordare le sue battaglie e per ricordare anche le sue logiche, che forse non tutti a suo tempo avevano capito, pensando a delle cose folcloristiche campate in aria. Ecco, l'ingegnere delle Rose in questo senso è molto più folcloristico e campato per aria campato per mare, possiamo dire, rispetto a Dodore Meloni. Grazie Alberto, buon lavoro. Grazie mille Vittorio, buon lavoro. Si è ripreso a giocare a calcio, a calcetto, finalmente, perché poi chissà quante situazioni di tensione familiare si sono verificate in tutti questi mesi, dove non c'era almeno un giorno in cui gli amici si ritrovano col pretesto del calcio a 5, o del calcetto meglio, per ridare la giusta dimensione, e poter scaricare un po' le loro tensioni, vivere gli amici e via dicendo. Ne parliamo con chi il calcetto lo ha fatto all'inizio, ma poi è diventato un professionista del calcio a 5, Massimo Fronteddu. Ben trovato Massimo, benvenuto. Buongiorno a tutti, ben trovati anche a voi, grazie. Quanto è importante che il calcetto sia ripreso? È importante, è importantissimo per quello che hai appena detto tu, è una valvola di sfogo per tante persone che si ritrovano una volta o 2 alla settimana e trascorrono qualche ora rincorrendo un pallone con gli amici, ma è importante anche per far ripartire quell'economia di tutte quelle persone che hanno degli impianti sportivi e che in tutto questo periodo non hanno potuto aprirli. Certo, alimentare, certo, alimentare. Ci sono impianti sportivi anche che sono legati a attività di ristorazione, a Cagliari ce ne sono diversi, che quindi legano anche le attività così amatoriali al fatto che poi dopo la partita ci si possa bere una birra insieme, si possa mangiare una pizza, una bistecca. Io penso che anche questo, anche per questo motivo sia stato importante che il calcio a 5, il calcetto si sia ripreso, ecco. Massimo Fronteddu chi è, per chi non lo conoscesse? Ex calciatore o allenatore? I passaggi fondamentali quali sono stati nella tua carriera, Massimo? Allora io ho iniziato a giocare a calcio a 5 a 18 anni.
giocavo a calcio come tanti ragazzi. Dove giocavi? Questo non lo so neanche io, non mi ricordo. A calcio o a calcio a 5? A calcio. A calcio io ho fatto le giovanili, ho fatto Johannes, Gigi Riva e poi l'ultimo anno l'ho fatto nella Palma. Mm-hmm. Io ti conosco da giocatore di calcio a 5, ti ho conosciuto fin da subito, quindi non sapevo del tuo passato. Sì, perché io poi a 18 anni sono stato acquistato dalla Palma, ho fatto la Juniores quando la Palma era in C2 e poi la Palma sappiamo tutti come è andata a finire e proprio in quell'anno sono stato contattato da Delfino in un torneo estivo amatoriale proprio per ritornare a bomba e ho iniziato il calcio a 5 e non l'ho più mollato, l'ho praticato fino all'età di 38-40 anni e poi comunque l'ho proseguito come dirigente. Adesso dirigente di? Dirigente della Mediterranea Cagliari, calcio a 5, che penso sia la società più longeva in Sardegna, 25 anni di vita, trascorsi soprattutto nei campionati regionali. Quest'anno speriamo di poter fare la Serie B nazionale. Massimo, hai parlato insomma del calcio a 5 o meglio del calcio a 5 che diventa la trasformazione del calcetto, non del calcetto che si è evoluto questo sport tanto da dare indicazioni precise, se vogliamo, anche ad altre discipline, perché è vero che ha preso un po' dal basket, ma è altrettanto vero che ha reso molto al calcio, anche per situazioni che poi divise in un campo molto più ampio, comunque sono piccole situazioni o parziali situazioni che il calcio sta considerando. Soprattutto nel calcio spagnolo, il calcio a 5 è quasi propedeutico al calcio. Sì, spagnolo, brasiliano, croato anche. Entriamo in un discorso tecnico che non mi compete tantissimo, però ti dico, ci sono diverse società di calcio, anche professionistiche, che si stanno specializzando anche nel calcio a 5, perché stanno portando il calcio a 5 nella loro attività, perché hanno capito che appunto ci sono diversi aspetti che possono essere utili e utilizzati anche nel calcio a 11. Cosa comporta la gestione di una società sportiva in genere in un periodo come questo e nello specifico di una società sportiva del calcio a 5? Vittorio, questo è un anno strano dove è successo di tutto, chiaramente le società sportive che da marzo hanno dovuto chiudere i battenti stanno pian piano cercando di ripartire, ma con mille dubbi, perché poi se tu parli con chiunque tutti abbiamo un po' paura di questo ritorno della pandemia, abbiamo paura che tutto non possa riprendere, che da settembre-ottobre ci possa essere un'altra ondata. Le società sportive dilettantistiche vivono, quelle che fanno i campionati regionali, alcuni quattrini che investono i loro presidenti e con qualche sponsor che li aiuta. Quelle che fanno i campionati nazionali vivono anche con il contributo regionale. C'è una crisi impressionante e quindi c'è la preoccupazione ad avventurarsi a fare determinati campionati perché appunto non sappiamo cosa potrà offrire il panorama economico anche. Il panorama economico, certo, tutte le società, le aziende che prima ti hanno sempre dato una mano, adesso chissà, ed è comprensibile. Tu cosa pensi in merito? Cioè, più pericolosa la pandemia o più pericolosa la chiusura totale? Cattiva questa. Domandona. Io penso che se ci dovesse essere un'altra ondata, chiaramente siamo più preparati. Questo è fuori discussione. Io penso che a febbraio o marzo abbiamo preso un cazzotto da dietro, senza chiaramente avere un minimo di preavviso, ed è stato complicata tutta la gestione. Adesso sono passati 4 mesi, arriveremo a settembre-ottobre, ci dovesse essere nuovamente il problema, io penso che non si dovrà chiudere tutto, ci dovremo convivere e che però siamo pronti a gestirlo in un altro modo, a gestirlo meglio.
Benissimo, e con questa speranza di Massimo Fronteddu che possiamo essere tedeschi, diciamo così, come hanno fatto in Germania, che la chiusura è durata pochissimo, hanno ripreso immediatamente a convivere anche con la malattia, avendo le strutture, perché poi uno degli aspetti che magari non abbiamo toccato è che per poter affrontare nel migliore dei modi la pandemia senza chiudere devi essere anche strutturato adeguatamente. Certo. E noi non lo eravamo. E noi non lo eravamo. Forse non lo siamo ancora adesso. Questo è il in certe regioni, vedi la nostra, probabilmente non lo siamo, quindi dobbiamo starci molto attenti. Benissimo, grazie Massimo, buon proseguimento di giornata e grazie a voi. Buon calcetto anche a te, perché immagino che adesso perché partitella la farai anche tu. Esatto, sì, assolutamente sì, ci mancherebbe. Ciao. Grazie, è stato un piacere. Piacere mio, ciao. Ciao. È tutto anche per oggi, l'appuntamento con GP On Air ritorna mercoledì alle ore 12 in un'estate che tenteremo di farvi vivere più serenamente possibile, più leggera possibile. Abbiamo sofferto tanto e adesso dobbiamo cercare di rilassarci e rinfrancarci. Grazie a tutti e buon proseguimento. Rinfrancatevi con Super Sound, chiaramente.